La tornata elettorale, caratterizzata anche in provincia di Agrigento dall'astensionismo, è stata vinta a Favara da Antonio Palumbo, a Porto Empedocle da Calogero Martello e a Canicattì da Vincenzo Corbo, per il quale non si può comunque parlare di vittoria netta, visto il risultato ottenuto dall'altro candidato al ballottaggio, Cesare Sciabarrà. Qualche ora dopo l'inizio dello spoglio si è cominciato a respirare aria di festa nei comitati elettorali, come a Favara, dove a vittoria acquisita i sostenitori di Antonio Palumbo hanno dato vita ad un corteo, cosa registrata anche a Porto Empedocle per il vincente Martello sullo sfidante Salvo Iacono. Per Vincenzo Corbo si tratta di un ritorno come sindaco al comune di Canicattì. La prima a commentare l'elezione di Corbo è stata Giusy Savarino. Il deputato di Diventerà Bellissima si è detta felice del risultato di Canicattì e ha voluto fare comunque gli auguri al neosindaco di Porto Empedocle Calogero Martello. Ci dispiace per il risultato di Favara, ha aggiunto Giusy Savarino, dove, nonostante i nostri sforzi, la gente ha scelto Palumbo sindaco. Come detto, è stato l'astensionismo a caratterizzare il voto in tutti i comuni siciliani, un dato che non ha riguardato sicuramente gli elettori di sinistra, sempre presenti e puntuali a difendere il proprio diritto-dovere di votare. Il dato sembra così. Sindaco, il dato a cui Ce l'abbiamo fatta e come ho detto in precedenza lo dobbiamo a questa gente che ci ha messo il cuore e insieme abbiamo dato l'opportunità a questo paese di avere un sindaco coerente e serio. E questo è il fiore del partigiano, un bella ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano, molto bella libertà. È una vittoria del gruppo, delle persone, dei cittadini, dei favaresi che ci hanno supportato in questi giorni e che hanno capito benissimo il nostro progetto. È il momento della festa, è il momento della soddisfazione, però siamo ben consapevoli dei problemi che ci aspettano e dobbiamo metterci subito tutti a lavorare. Oggi si festeggia, è giusto così, da domani inizieremo a lavorare per il bene della nostra città.